260, 270, 280, 290, 300. Oh! 1500 cavalli. Oh, ti leva il sangue dal cervello. Per un attimo vedi tutto scuro. Ci serve abitudine, non è normale, neanche se sei abituato alle macchine più veloci in commercio. Questa è un'altra categoria. In seconda, oh, è un flusso continuo e inarrestabile. Mamma mia, e come frena! Che cos'è? 300 in un attimo. È spaventosa! È un jet. È un aereo. Certo che è strano dove vengo tutti gli anni a partecipare al tuo raduno, essere qua oggi con una Puro Sport, che sarà difficile vederne una in Italia. All'Aquila poi. All'Aquila. Pensa a me. Poi su queste strade che io adoro, fra l'altro, essere qua con la Puro Sport, una bella nuova fiammante Puro Sport. Sai che la Puro Sport è stata fatta, l'obiettivo era avere un'impronta più sportiva, quindi si è lavorato sull'assetto, sulle molle, sulle barre, le solite cose, no? che trattiamo noi. Noterai che c'è un inserimento molto più veloce, molto più pronto. A livello di comfort si sente che sono state aumentate le rigidezze a terra, le molle, taratura ammortizzatori, barre antirollio, e poi per avere una tenuta migliore, ancora maggiore in curva, è stato modificato il camber. La macchina va forte. E se questa è la versione tra virgolette meno confortevole, quell'altra deve essere veramente comoda, perché anche questa comunque siamo in un tratto abbastanza sconnesso e qua comunque si sente che è un po' rigida, sì. Però sì, non è che ti saltino gli occhi o i denti. No, per niente. E di sterzo invece è tanto bella in inserimento. Qua ovviamente siamo su una strada abbastanza stretta, quindi andiamo tranquilli, però le reazioni che ha sono molto belle. Posso basarmi più sull'inserimento iniziale ed è bellissimo lo sterzo. Che noi qua un giro insieme ce lo siamo fatto soltanto con la tua Porsche. La mia silenziosissima Porsche. Sì, la tua silenziosissima Porsche. Senti lo sterzo anche superato i primi angoli volante, no? Quelli attorno al center point. Invece poi anche la linearità che c'è quando sei sui 90 gradi o anche oltre, non trovi ginocchi, non trovi variazioni. È una macchina che non è super leggera ovviamente, anche se questa è alleggerita rispetto alla Chiron normale. Soprattutto la ricerca dell'alleggerimento è stata fatta sulle masse non sospese, sulle ruote, e si sente, questo ha un effetto positivo anche sullo sterzo, sulla risposta dello sterzo, quando alleggerissi, quando riesci ad abbassare il peso sulle ruote. Ma tu di sterzo mi parlasti già da quando la macchina era in progetto, cioè mi ricordo che mi dicevi che rispetto alla Veyron eri stato accontentato su alcune tue richieste a livello di dinamica, no? Sì, è vero. E devo dire che non sembra una macchina che comunque ha un peso importante, si usa come una macchina normale. È vero, una macchina con la quale ti senti subito a tuo agio, ti mette... Fino a che non acceleri è amichevole, non ha nessun ritardo. Cioè. Sì, il motore è bello elastico, aggressivo, senza... Lei è 8000 di cilindrata. È 8000 di cilindrata. Sì. 4 turbo, che questa cosa mi piace perché l'hanno mantenuta dalla IB110. Esatto. E anche se devi fare delle correzioni a metà curva, lei viene. Ce n'ha tanto di margine di correzione, ma tanti. Vabbè, stiamo andando piano, però, e la posizione di guida è bellissima. Anche se li trovo belli perché sono bassi di fondoschiena, è proprio basso. Sì. Salirci non è comodissimo ovviamente, ma dentro ci stai, è un utero, è bellissimo. Cioè rispetto alla Veyron hanno fatto un salto anche estetico, secondo me. Sì, importante. Sì, è molto bella. Senti anche il parallelismo sulla verticale. Abbiamo preso alcune waves, alcune onde che hanno fatto muovere la macchina, hanno fatto queste compressione e estensione, e la macchina è proprio sta pari, è un bel lavoro.
E anche a livello di molle sono diversi i carichi delle molle rispetto alla normale, no? Sì. Allora, se prendiamo come riferimento la Chiron, dove si è sempre cercato comunque di accontentare il cliente tipico Bugatti, no? E di dargli in modalità stradale un elevato comfort. Se si parla di supercar ovviamente, non stiamo parlando di limousine qua. Vetture che vanno così veloci e superano i 400 non puoi prescindere dalla stabilità, quindi non è che puoi permetterti di avere degli smorzamenti così bassi, insomma, anche a livello di ammortizzatore. E la scelta della molla è stato sempre, abbiamo buttato sempre un occhio di riguardo al comfort. Però qui, quando è iniziato il progetto Pure Sport, ok, si è proprio deciso di sacrificare un po' di comfort per andare in direzione pista, performance, velocità, tenuta in curva. Che comunque sì. relativamente, Che comunque, perché sì, relativamente, c'è di sì, molto peggio. Sì. Poi insomma questa è una strada che è bellissima, ma di sicuro non è una tavola da biliardo. No, è vero. Questa è la mia curva preferita. C'è questa compressione, vero. Il nostro mini cavatappi. Sì. Penso che percentualmente le molle sono state aumentate davanti e dietro di un 60 e 80% rispetto alla Chiron. Madonna. E anche a livello di bar antirolio, proprio per limitare al massimo il rollio in curva. Madonna. Qua siamo così, Che roba. Hai sentito come le ruote rimangono giù a terra? Sì. E poi ti senti a tuo agio. Sì, da Non ti subito. mette ansia. Che bei posti sono questi, è bellissimo. Che bello. Madonna. Casa mia. Allora qui siamo nella patria degli arrosticini, dove sono nati gli arrosticini, di cui io vado passo fra l'altro, ma credo che come me molti vadano passi per gli arrosticini. Abbastanza, sì. Penso che la cosa che mi piace di più sia lo sterzo. Ai nostri corsi lo dico sempre, ricordatevi ragazzi, quando abbiamo generato un bello sterzo abbiamo fatto più del metà del lavoro, Sì. Perché lo sterzo comunque non puoi prescindere dal tenerlo in mano, poi tu freni ogni tanto, tu acceleri ogni tanto, lo sterzo è sempre lì, ce l'hai in mano, e quando hai fatto un bel lavoro sullo sterzo, beh. È anche bello ergonomicamente, anche la corona è bella, dimensioni giusta, bello. Questa è una strada perfetta per fare dello sviluppo sulle sospensioni. L'ho sempre detto, ti ricordi? Sì, è vero. Si va sulla Nordschleife, si va al Nürburgring, e qua c'è un po' di tutto. Noi lo diciamo troppo in giro, No. già qui Porsche viene sempre. Beh, Lo sterzo elettronico, sì. bello, bello veramente. Mamma mia. E ancora non si svegliava qua. È impressionante se butti un occhio al contachilometri, vedi la velocità. Sai che è una domanda che mi fanno spesso in tanti, ma come si fa a gestire tutti quei cavalli? Ma ci si riesce a guidare una macchina? Che è vero, la domanda viene spontanea, perché se uno, adesso tu hai la possibilità di guidarla e lo stai sentendo, però è vero, ci sta che qualcuno si ponga la domanda, ma come fai a gestire 1500 Ieri cavalli? notte anch'io. Che sono il doppio di una supercar prestigiosa, quindi il doppio. Infatti è una domanda che mi sono fatto fino all'ultimo momento, perché sulla carta e in testa non dovrebbe essere così, però li mette giù. Tu mi ricordo che mi dicevi già quando parlavamo le primissime volte della Chiron in fase di sviluppo, quel poco che mi potevi dire, che comunque sarebbe stata molto diversa dalla Veyron e che buttava giù a terra praticamente tutto. Strano che ci siate riusciti, non lo so come definirla sta macchina, però noi abruzzesi ci chiamano forti e gentili e devo dire che potrebbe essere un termine per la Chiron. Forte e gentile le si addice, perché veramente è brutale, sì, però in qualche modo amichevole, non lo so, come poi per carità non è che le sto dando più di tanto modo di mettermi paura, però non ancora però pure il cambio è bello. Sì, un doppia frizione ovviamente, anche questo umido. Come ti sembra anche l'attacco sul freno? Tutta la pedaliera è bella, cioè tutte le resistenze,
le coppie, tutto, è tutto bello. Vedi che se uno focalizza l'attenzione anche su quei piccoli particolari lì, che però non sono poi così piccoli, non No. sono così banali. Fanno la differenza. Esatto. Cioè, in realtà non trovo qualcosa che mi dà fastidio in questa macchina, è raro, c'è sempre qualcosa che in una macchina ti dà fastidio, almeno per i tuoi gusti. E poi vorrei farti notare un'altra cosa. Visto la tua altezza, quanto sei alto? Io sono un 89 e sto comodissimo, Ecco. anche di testa. Sì, sei 1,89 più il supplemento dei ricci. Esatto. Quindi Non è tanto lunga, il passo è relativamente corto, è compatta, poi Compatta, la sì. Posporta la lettone così, piace o non piace. Io la Chiron la adoro nera e liscia, nera e lì, sì. però l'effetto che ti dà su strada questa qui, Sì. Ecco, quando metterai poi in handling, anche questo piccolo movimento qua sarà molto Confermo. sì. non avrei mai pensato di guidarla a casa mia. Da Molsheim hanno mandato un camion per portartela giù a Campo Imperatore, a te, a Davide Cironi, a questo drogato di auto che fa. Penso che sia anche la prima prova che fanno fare il Boccone in Italia, no? Nel Sì, senso che sì, tutte le sì. altre di solito a Molsheim si fanno Sì, poi sì, è piste. vero. Su questa strada si esprime. Qua è un peccato non portarla in un posto così. Te li immagini questa sul nostro circuito di Nardò? No. Quando metti in modalità handling e abbassi la visiera e glielo dai tutto. Quello solo tu lo puoi sapere, io non lo so. Mi ricordo che mi dicevi quando eri a Nardò e ci sentivamo per il libro Sì. all'inizio e mi dicessi una cosa per messaggio, era tipo tu te l'immagini l'adrenalina che ti viene in bocca, te la senti proprio nella bocca Sì. sullo scollino lì di Nardò Sì. quando vedi il mare Sì. con la Chiron a tutto. Sì. No, vabbè. Sì, sì. Se c'è un pezzo che tu riconosci, ti ricordi che sia abbastanza piano, cioè non troppo mosso sulla verticale, per non rischiare di toccare sotto. Allora, Prova di mettere in. a toccare non dovremmo toccare. Allora, prova di mettere in. Allora, sono i quindi- due scatti. 1 e 2. È più ferma anche davanti. Vero? Mi piace anche molto di più, devo dire. Me lo immaginavo. Già era bella prima, ma adesso è proprio molto più cattiva così. Sì. Resta comunque abbastanza comoda, Vero? resta tonda. E poi come dicevi tu, se hai bisogno di chiudere ulteriormente, quando sei in curva lei viene, sembra dirti guarda che non mi fai male, No, non mi per fai niente. male. Ok, adesso l'ho sentita un po' più. Penso per questa strada qui la modalità EB è perfetta. Sì, chiaro. Quest'altra modalità è più bella. Ma su una strada piatta. Esatto, Nella nostra pista di Nardò, per esempio. per esempio. Deve essere bello conoscere come conosci tu questa strada, proprio poterti godere. Vuol dire che devi venire più spesso. Io vengo a mangiare gli arrosticini. Dovremmo sviluppare una macchina tu e io, la nostra macchina qua su queste strade. È sempre rimasto il nostro sogno, vero Davide? Già. Ci riusciremo un giorno? Io spero di sì. E non un giorno troppo lontano. Esatto. Io ci sto ancora pensando, sai. Un giorno sì, un giorno no. Chi lo dici? Ultimamente ci sto pensando più frequentemente. In tutta sincerità e non perché la macchina è ufficiale Bugatti, perché sei tu a fianco a me che l'hai sviluppata, però se ti dovessi dire com'è una Bugatti nel 2020, così, Così. sì, così. Comunque sì, l'esperienza di guida è dominata dallo sterzo, oltre che dal motore, che vabbè. Però al di là della potenza, chi comanda secondo me è lo sterzo. Cioè proprio tutta la macchina te la senti nelle mani, è bello. Sì. Anche nelle parti più lontane da te della macchina, te lo senti tutto a portata con lo sterzo, è bello. E cosa mi dici della visibilità? Non è male, anzi, i montanti sono sottili e non hai punti morti, Sì. dietro un po' meno ovviamente, Chiaro. però no, davanti va più che bene. Te l'ho detto, la usi come una macchina che non vale 3 milioni e mezzo. Prova anche di tenere una marcia più bassa. Comunque senti com'è. Ma madonna. Eh? Certo, su strada fa un altro effetto rispetto all'aeroporto,
Mi rendo conto adesso, stando seduto qua di fianco e non avendo il volante in mano, quanto proprio spinga, sì, Beh, da passeggero è diverso, sì. Ti toglie il respiro, è assurda, è assurda. Certo che arriva un punto qua che parlare non è che ti venga tanto spontaneo, Ma non finisce mai. Mi piace la definizione